Siamo con Angelo Levorato, segretario della FEMCA CISL di Padova e parliamo della protesta di questa mattina davanti allo stabilimento INCO di Ermenegildo Zegna. Ecco, una protesta perché ci sono 230 lavoratori che rischiano il posto di lavoro. Sì, stamattina si è tenuta un'assemblea programmata già venerdì e quindi ci siamo ritrovati a distanza di 70 ore dalla comunicazione che c'era stata fatta. Gli animi sono molto incandescenti perché ovviamente più il tempo passa, più la scelta dell'azienda diventa per i lavoratori un qualcosa da non accettare e quindi da respingere in toto. Allora, l'azienda è situata nel comune di Rubano, nella località di Sarmeola di Rubano. Il gruppo Zegna ha rilevato questa azienda a costi molto vantaggiosi all'epoca e quindi possiamo dire che se chiude lo stabilimento INCO Zegna di Rubano se ne va un pezzo della storia del sistema industriale della provincia di Padova. Proposta dell'azienda di spostare con una distanza di 400 chilometri le lavoratrici sono quasi tutte donne. È chiaro che sulla carta sembra una proposta per venire incontro alle lavoratrici, in realtà è per costringere al licenziamento perché sono tutte persone che hanno una certa età sia lavorativa che anagrafica e che quindi hanno dei legami familiari, quindi famiglia, figli e genitori da assistere che difficilmente possono accettare un trasferimento a queste distanze. I dipendenti questa mattina hanno appeso il calmice ai cancelli, quali i prossimi passi? Comunque presidieranno ogni mattina l'azienda, visto che attualmente sono in cassa integrazione ordinaria, e poi siamo già riconvocati una prossima assemblea il giorno 9 aprile alle ore 9 e comunque pronti a qualsiasi iniziativa dovesse essere necessaria nei prossimi giorni. Se l'azienda fa un'apertura, ritira questa idea di chiudere lo stabilimento, siamo disposti a discutere tutte le soluzioni che possono essere la riduzione dell'orario, il part-time, una discussione dei contratti interni, tutto quello che è necessario al mantenimento dello stabilimento.